Salite, tenete questo. E anche questo. Il canino da quest'altro pezzo. Bravo. E smettila, schiupiglio. Scusi, vai sali sopra. Oh, zio, ti ha fatto male, vero? Ma domani vedrai che adesso ti passa, che adesso ti passa. Guarda questi. E levaci di mezzo. Coraggio, coraggio, zio. Siamo pronti? Sì, vai piano, mi raccomando, aspetta le cuffe. Che lo zio è male alla gasta. Vedrai, zio, che bella passeggiata. Salve, amici. Salve. Dove andate? A fuori, un picnic. Ah, avete scelto la giornata giusta? Sì, per fortuna. Beh, divertitevi allora. Ciao. Arrivederci. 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 Va bene, arrivederci. Beh, vogliamo andare, saluta. Nel non c'è cuore. Arrivederci. Arrivederci. Ci vediamo. Arrivederci. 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 Uh, arrivederci. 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 Arrivederci, Arrivederci, Arrivederci! Forza, dobbiamo scendere, bisogna cambiare la gomma Oh, anche questo, piano, piano lo zio, piano, eh Piano, piano, mi raccomando Oh, che no, speriamo che facciano presto a cambiare Oh, oh, perché non guardi quello che fai? Jimmy? Oh, oh, oh Avanti, cammina, dammi quel cric e scendi di lì Ma insomma, la volete smettere? Io ti rompo quella testa d'idiota Oh, grazie mio, schiuse Leva quella ruota mentre io prendo quella di ricambio Ma insomma, perché non state attenti? E venti, le vuole Oh, poverina Oh, grazie mille! Grazie a tutti. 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 Ho visto. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Andiamo. E allora, ma insomma, cosa stiamo aspettando? Un po' di pazienza. Va bene, ma spicciatevi. E' un po' di pazza, ma... E' un po' di pazza, ma... andrà tutto benissimo. Arrivè, questa volta andiamo. Arrivè, oggi... Arrivè, oggi... Arrivè, oggi... E' un po' di pazza, è un po' di pazza... e un po' di pazza, ma... non potresti cercherò... non potresti cercherò... e un po' di pazza, ma... E' un po' di pazza, ma... non è un po' di pazza... no, non capisco perché c'era sempre con quel povero... Zio, come ti senti adesso? Oh, l'amore! Adesso in modo che non le facciamo! Che gioia! Arrivederci! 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 Siamo, vediamo! Aiuto, scendete! Scendete, subito! Stelio, prendi dall'acqua, presto! Presto, aiuto, aiuto! Vieni, aiuto, aiuto! Presto, brigodi! Usi la sua roba! Ti faccio vedere io! Bucchiano, bucchiano! Il pomo di Edemo! Oh, liberateli! Presto! Ciao! E' ripartita! E' ripartita! E' subito! Arrivederci! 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 Resto, bumbiari! Arrivederci! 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 Grazie a tutti.